E' uno dei cantanti che seguono le orme del grande maestro Luciano Pavarotti e saranno a Modena il 4 di maggio durante il Festival Internazionale delle Abilità Differenti Spiegami che abilità differente c'ha questo qui Il Festival Internazionale delle Abilità Differenti in prevedibile bellezza sarà a Carpi, Correggio, Modena e Bologna dal 2 al 15 maggio Al di là della perfezione e dell'avvenenza è possibile scoprire una bellezza profonda se ne è accorto chi in questi giorni è a Carpi per il Festival Internazionale delle Abilità Differenti Vediamo A Carpi, Correggio, Modena e Bologna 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 Al di là di là di attacere I think it's all so sound Look at her Look at that I think it's all so sound Look at her I think it's all so sound Move along, kids You are magnificent There is nothing inspiring about immense imperfections on this play See, Will We're happy you're here And you can stay as long as you like But I do run a different show But they're different from me Yes, you do have an advantage The greater the struggle The more glorious the triumph Let's go see what he has to say Let's go, Roberto Let's go, let's go Let's go Let's go, let's go, let's go Ahimè, che peso sia stata per voi Ma le minacce di quest'uomo Sarebbero così lievi In fondo Non sbaglia troppo Oh no Ecco uno dei suoi spiriti Che viene a tormentarmi Mamma mia Che musica Ero in silenzio Meno che non sia salvato da una preghiera Che sia tanto insistente Da commuovere la misericordia Perché mi liberi dal peccato Spettacolo alla fine diceva una cosa Cosa dicevi Daniele dove sei? C'è bisogno di qualcuno che ci salvi Allora qualcuno ha disse una volta La bellezza ci salverà Allora cerchiamo questa bellezza tutti i giorni Stasera l'abbiamo vista Possiamo cercarla anche a casa nostra In giro per il mondo E farla vedere a tutti Perché questa è la cosa importante Non guardate Questi artisti solo con gli occhi E non ascoltateli Solo con gli orecchi E io ho la soddisfazione Di farvi vedere un tenore che balla Ma non me la posso perdere Il maestro ci Ma devi fare quegli stessi passi E poi devi un libro Si accende il qualche modo Da di je vais vivre Per favore Quelli di prima Vai Grazie Per favore Grazie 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 L'angentà l'occhistò Sei mamma Mai più Il filosofo esprona alla gioia i giovani d'Atene e sveglia all'agile e impertinente spirito dell'allegria. No, no, come no? Eh no, non sai, non la conosciamo. Non la conosciamo? Ma come? C'è un gran bel pezzo di lavoro, è spassoso, dai. Bene, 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 dai, dai, dai. Che è la tua signora cara. No, no, ma a te piatti una cosa così. Tu rocchetto farai piramo e tu flauto tisbe. Perfetto. E perché sei tornato dai più remoti limiti dell'India se non perché quella mazzone invadente sta per sposare Teseo? Vergogna, Tittàbia. Come ti permetti di fare insinuzioni su un mio ascendente sui quonit. Amici miei, state bene, sono i chismi, le mie pene finite. Addio, addio, addio e addio. Applausi. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.